Antonino, buongiorno, vieni. Ti ho portato al mare. A te ti piace il mare, eh? E vieni con me, vieni. Te lo faccio sentire io il mare. No, Antonio, c'è il furgone in... Vieni, con due spaghetti. Quelli giusti per l'omiche. Porta al Napoli. Lo senti come catturano il mare? Oiello, se non la provi, non sai cosa ti perdi. Oiello, se non la provi.